Siamo l'anno in telefono Il telefono rocco si tiene nessuno Siamo l'anno in telefono Primo round Lissa dimmi Barat No, no Barat Lissa dimmi Tutti ciò che dovrei Ho fatto più di mille volte In mille pezzi tutta la mia vita Sconfine Secondo round Nella vita si nasce due volte Ma per rinascere devi morire La prima quando ti mettono al mondo La seconda quando dormi a vivere Io che credevo di non meritarmi la felicità Per tanto cercare Inzere il pieno La stanza Inizia Barat Tu Chi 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 Barat Chi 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 Vittoria! Vittoria! Quarto ramo! Vittoria! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.